Preghiera a Gesù, dammi la forza e fa che non mi abbatta. Signore Gesù, fonte di luce e amore in ogni situazione, mi rivolgo a te con umiltà e fiducia. So che sei il mio compagno fedele in ogni momento della mia vita, sia nelle gioie che nelle sfide. Oggi, mentre affronto le difficoltà che mi circondano, ti prego di donarmi la tua grazia. Ti prego, concedimi la forza interiore di non abbattermi di fronte alle avversità. Tu, che hai camminato su questa terra e conosci ogni sentimento umano, comprendi le mie preoccupazioni, le mie paure e le mie incertezze. Ti affido i miei pensieri ansiosi, chiedendoti di sostituire la mia preoccupazione con la tua pace che supera ogni comprensione. Sostienimi, o Gesù, quando mi trovo di fronte a situazioni che sembrano insormontabili. Aiutami a ricordare che con la tua presenza accanto a me, nulla è impossibile da affrontare. Infondimi il coraggio di affrontare le sfide con determinazione, sapendo che sei al mio fianco. Ti prego, donami la pazienza di aspettare quando le soluzioni sembrano lontane. Guidami nel riconoscere che il tuo piano per me è perfetto, anche se non sempre lo comprendo. Aiutami a crescere attraverso le difficoltà e a trarre insegnamenti preziosi da ogni esperienza. Signore, aiutami a vedere il bene anche nelle circostanze più difficili e a trovare la speranza anche nelle situazioni più buie. Concedimi la saggezza di imparare dalla sofferenza e la gratitudine di riconoscere i doni nascosti anche nelle prove. Ti ringrazio, Gesù, per essere il mio rifugio sicuro, la mia roccia salda e il mio conforto in ogni momento. Mentre affronto le sfide della vita, so che posso farlo con te al mio fianco. Confido nella tua grazia che mi sostiene e nell'amore che mi circonda. Amen. Ricordare e recitare questa preghiera, con umiltà e fiducia, è un modo per rafforzare la propria connessione spirituale con Gesù, trovare la forza interiore per affrontare, con coraggio, le sfide della vita senza abbattersi e trovare il bene anche nelle circostanze più difficili. Iscriviti al canale e segui la fede. Preghiere di luce